C'è la vina, eh? Cosa dici? Cosa dici? Oh! Bella! C'è! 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 Che è che ha fatto il lancio? Di ribellere? Grande! Bonucci! Oh, batone! Bonucci? Abbiamo in opio, signori! No, aspetta! Eh, sì, sì, è Bonucci! Buonissimo! Ma che lancio! C'è il sole! Ma che cosa ha fatto? Pesa l'altro! Che stop! Stiamo lì! Signor, si chiacchia di giù col genere, gli stai crino, ma c'è la caglia! Ma figa! Lo t'ha cacciato solo lì, eh? Guarda, bello lo stop! Controbalzo! Già posizionato! Tac! Allora... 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 Allora di che lo cerca! Allora di che lo cerca!